Chi sono io? Non riesco a vedermi senza di te. Non che tu mi vedessi bene, ma nella tua immagine deformata di me, così poco chiara, io potevo riconoscere i contorni non veramente miei. Per difetto della tua visione si acuiva la mia, che ora invece si oscura come questa scatola. Ma è la mia mano che fa ombra. Se ci fossero i tuoi occhi, ci sarebbe luce in questo quadrato di cartone. Non illumineresti il contenuto, ma il visibile per te, che mi rassicura, perché mi fa dire se quel che vedi si offre anche a me, uguale o contrario. Se incontro i tuoi occhi, vedo ciò che esiste davvero. O per me, siamo ciechi soli, ad occhi spalancati, bruciamo il mondo come una fotografia scattata di fronte a troppo sole. La luce deve abitare le spalle per poterla vedere riflessa nei tuoi occhi quando mi stai di fronte. Ma se non ci sei, il raggio si perde. E cosa vedo quando vedo io? Solo nuvole. Interroghiamo la vita cercando ragioni di sopravvivenza tra le archeologie dell'anima. Il frutto è maturo solo quando arriva la poesia a sciogliere le domande e il senso e poi legarlo in un inferno in cui non si viene mai a capo del mondo. Ma si gela come santi senza memoria. Vicini, ma sicuri mai. Stranieri a queste braccia, ci estingueremo, oranti sonno e pace. Densa scorre la cattiva luce che ci affogherà, occhi ormai lontani. Un brivido sotterrerà il cielo. Sulle spoglie del pensiero, le polveri di un dolore. Caricatura di una verità, guardiana e fedele. Come ci si salva da questo orrore? È la tua ragione da quella sera. Amare senza innamorarsi. Riempirsi senza occupare il vuoto che ci tiene alta la testa. Ci si tinge fino a perdersi nel fango e la traiettoria è sempre uguale. Scompariremo in un orgasmo, colpevoli di essere scampati al suicidio perfetto dell'amore. Ti ho visto, in sella al tuo delirio d'amore, inseguire il fantasma di un addio per riabilitare il cuore alla fine della corsa. Come lo zoccolo si impasta di acqua e fango ad ostacolo vinto e perduto. Sarà uno strappo in cui ti infilerai come un ladro a riprenderti il tuo posto in quell'unica casa che non fu mai compiutamente tua, e forse per questo l'unica a cui hai scelto di appartenere, come un figlio disperso, come un cane lasciato sul ciglio della strada a dimenticarti. Sto a guardarti mentre non vivo, e neanche tu, che ti lastrico di specchi le parole. Catturato il sole,
hanno l'ordine di tenerti caldo fino al salto che farai, che nessuno potrà impedirti di fare. E se in quel cuore scoprissi del civico sbagliato, se ti affacciassi a quel fuoco ed trovassi cenere, se il frigo fosse vuoto ed il cammino occupato, se il cielo fosse filo e la credenza un abisso, vestiresti ancora quelle pareti della tua ultima poesia. Ma prima infila una mano nella tasca, la destra, non ti sbagliare. C'è una bustina del tè. Ho comprato le Madeleine ed è quasi l'ora qui da me. Non hai neanche provato ad amarmi. Mi tiene alta un lampione mentre sputa le lacrime che non userai come polveri di fiori e stelle. Ma niente è vero, neanche questo silenzio in cui brucia la mia pena. Inseguo la tua ombra e dimentico di contare i passi. Non conoscerò mai il tempo del tuo andare, se era uguale al mio o su quale battuta l'avrei potuto recuperare. Ha vinto la geometria e l'algebra è sola e non mi renderà il conto neanche con un ricatto. Seguo allora i passi di un cane, ma si ferma in una chiesa e lì si acquatta e va a dormire. Che me ne faccio del qui pro quo, quando un per e un diviso mi avrebbero potuta salvare? Piove su tutto stanotte, ma niente si bagna come me stanotte. Ha un cuore malato, che non è stanco d'amare, e dove va soffre come se non ci fosse domani, come se non ci fossero muri su cui schiantarsi. E la pena è il rifiuto e la vergogna di aver amato uno sconosciuto che mai avrebbe potuto essere più lontano. Il fiato si spreca in questo spazio di preghiera, svuotato dei baci che credevo miei e che invece davi al vento. La pioggia è un pianto stanotte e tu resti solo, come un'ombra che il sogno porta via prima del mattino. Sapessi come si espande il tuo profumo mentre mi dimentichi. Si accende una luce. No, è di nuovo spenta. E mi spengo anch'io, come il mio ultimo bacio, che vado a seppellire nel tuo silenzio. Un sublime resiste al difficile senso dell'amore. Ma si abbandona stanco sui miei fianchi quando arriva la sera con il carico delle sue amarezze. Lo lascio lì a riposare finché non mi addormento anch'io. C'è pace nel restare così a scambiarci la notte. Ieri mi mancherai. Fino alla mezzanotte non l'ho avvertita la tua mancanza, ma ti prometto che nel ricordo di ieri mi impegnerò al massimo affinché tu mi manchi. È un'azione che ti prometto nel futuro, su un tempo passato. Lo possiamo, nel ricordo. Basta aggiungerla, come si fa con una bozza in cui ci si accorge di aver omesso un punto o una virgola, che quando manca è più grave. Non so perché, fino alla mezzanotte di ieri, non mi sei mancato, ma so dirti perché, ricordando ieri, mi mancherai.
come azione aggiunta, applicata, forzatamente inserita in quelle ore. Ieri mi mancherai perché sto troppo bene senza di te e vorrai invece stare male, almeno un po', perché ne sia valsa la pena stare con te, al punto da soffrire della tua mancanza. Così non è però, e non so darmi pace. Siamo davvero stati così inutilmente insieme. Inseguiamo tutti qualcosa. L'altro non esista in questa corsa. Siamo nomadi, in cerca di un disegno astratto da commentare. Mai il nostro. Atlantic, 1762. È tutto quello che ho di te, mentre passi. E forse è per questo che ti incagli qui, come l'obiettivo della mia bridge tra i capelli di Circe, che odorano di bambù, e di questo mare, che ci guarda tutti scomparire, mentre resta. Con te, invece, sono stata in Kenya, il tempo di attraversare la tua maglietta. Non dovrebbe essere più di così. Un istante condiviso, e poi il vuoto. Un istante di me in te. Lettura controllata, che curva solo un momento. Siamo estranei. Lo rimarremo per sempre. Bastava dirselo. Ti ho pensato oggi, dopo tanto tempo. Non diverso da come sei, ma diversa io ormai, e questo è un bene. È il bene che mi voglio, come mai prima d'ora, ad accogliere il pensiero di te, come una pietanza che mi era piaciuta e che pure mi ha fatto male. Oh, che male i broccoli! Ecco, tu sai per me com'è il pensiero dei broccoli. Si affaccia alla mente una nostalgia, ma è il tuo odore e mi è divenuto insopportabile. Non perché il tuo odore non sia buono, ma solo perché mi ha fatto male. Provo a tapparmi il naso per trattenerti ancora un po', ma è odore che sale fino agli occhi. Alla dittatura del broccolo e di questo amore avariato rispondo allora con l'anarchia. Non ti è più concesso altro potere. Sono mia. Il sale nel caffè. Eppure mi era sembrato zucchero. Quante cose mi sono sembrate fino a qui. Mescolo sempre, prima di verificare che gli ingredienti abbiano il giusto sapore. Fiducia o imprudenza? Non posso più nemmeno darle il nome di imperizia, che risanerebbe l'orgoglio e la fine. Non ho mai portato gli occhiali, ma non ho ancora tolto i paraocchi, in cui ho attaccato figurine di paradisi e fragole. È appena socchiusa la finestra sul caso, che da quella fessura già mi infilo, come un'ape, che resa cieca dal suo stesso miele, va incontro a una rete di ragno a cui si incolla prima di capire che non era cielo e stelle. Da oggi caffè senza zucchero. L'amaro non ha sorprese. Reimparare a vivere un giorno per volta, un poco per volta. Chiamare futuro la sera, l'ultima ora prima di addormentarti. Addestrata, la volontà resiste. Minuti fragili costruiranno ore compatte. Non cercarti altrove, è qui che esisti.
esserci è l'inganno che ti offro. Non come Celia, ma dono di quel che di me neanche io posseggo o sperimento. Io conosco la mia assenza. Di me traccio i contorni della mia perdita, del mio commiato. Ho pianto nel vedermi andar via da me, ma non conoscevo altro modo per restare.